Ben ritrovate amiche e amici dell'atletica. Brigante 10.000 marcia, Caiani 3.000 siepi, Fina, Giavellotto e Costa 800 metri ai mondiali junior di Nairobi in Kenya. Anche il Friuli Venezia Giulia, ha detto il professor Franco De Mori, segretario della FIDAL regionale, raccoglie i frutti di tanto lavoro nell'anno dei trionfi olimpici dell'Italia. Tra l'altro vale la pena ricordare che Marcel Jacobs si è allenato per anni a Gorizia e che il suo allenatore Paolo Camossi è goriziano ed è stato, prima di prendere il volo per i piani alti del settore tecnico nazionale, il nostro fiduciario tecnico regionale. Notiamo anche che 3 giamaicane che alle Olimpiadi hanno trionfato sui 100 si allenano tutte le estati a Lignano, per non parlare dei sudafricani che sono di casa a Gemona. Insomma, in tante parti del mondo, conclude De Mori, grazie all'atletica conoscono la nostra regione molto bene. Ma torniamo alle convocazioni per Nairobi, per i mondiali di categoria che si terranno dal 17 al 22 agosto. Confermati in azzurro dopo Tallinn Cesare Caiani dell'Atletica Bruniera Friuli Intagli, bronzo nei 3.000 siepi alla recente rassegna continentale, il giavelottista Michele Fina, compagno di squadra di Caiani, ed Emiliano Brigante, marciatore della Trieste Atletica, che ha il miglior tempo europeo di quest'anno. La new entry è Mascia Costa, mezzofondista emergente della società leader della destra tagliamento. 3 atleti su 4 sono dell'Atletica Bruniera Friuli Intagli, per la grande e meritata soddisfazione del sodalizio di Carlo Carniello ed Ezio Rover. Sabato 21 agosto, salto con l'asta protagonista Villa Manin di Passariano. La manifestazione organizzata dall'Atletica 2000 Codroipo è inserita nel circuito dell'European Athletic Promotion. L'idea è quella di unire una delle discipline più spettacolari dell'atletica leggera in un contesto di rare bellezza come Villa Manin. Un evento sicuramente attrattivo non solo per gli appassionati di atletica leggera, ma anche per lo spettatore comune, perché l'obiettivo è portare il gesto atletico, compiuto dal corpo umano, all'interno di un luogo d'arte. L'evento sarà preceduto da altre iniziative. Venerdì 20 agosto dalle 16 parte teorica e pratica del salto con l'asta per allenatori e atleti con i relatori Marco Chiarello, Manfred Menz, Matteo Bini, Marcello Palazzo e Guglielmo Zanetto. Ore 18:30 pedana esterna parte pratica con il tecnico Marco Chiarello e del suo staff. Ore 19 workshop su marketing sportivo con Gianfranco Beda. Sabato 21 agosto, ore 10:30, il salto con l'asta per bambini dai 4 agli 11 anni con possibilità di salto anche per le famiglie del territorio. Ore 15 inizio gara assoluti, ore 19:45 gara top 5 maschi e femmine riservata agli iscritti con le 5 migliori misure saltate nel 2021. È necessario preiscriversi alla mail che avete visto in sovraimpressione. Per il pubblico che vorrà seguire la manifestazione è necessario il Green Pass. Manca un mese ai campionati europei master di mountain running, trail running e nordic walking che si svolgeranno dal 16 al 19 settembre in Val Tramontina. Dopo il rinvio dell'evento da maggio a settembre causa Covid, il comitato organizzatore non si è mai fermato. In Val Tramontina, nelle prealpi carniche del Pordenonese, sono stati effettuati numerosi sopralluoghi e controlli lungo i 3 percorsi di gara. Il tutto per garantire il massimo della sicurezza, come è affermato da Giampaolo Bidoli, presidente del team esecutivo. Vogliamo creare un mix tra agonismo, prestazione e allo stesso tempo di benessere e coinvolgimento di tutti i partecipanti, ha detto Bidoli, facendo scoprire angoli naturalistici incontaminati, borghi tradizionali e la cultura dell'ospitalità di queste terre così lontane e nascoste ma ricche di storia e tradizioni. La corsa in montagna si svilupperà lungo un tracciato di 9,5 km con un dislivello di 450 metri, che toccherà i punti più ameni della vallata. Il trail running avrà una lunghezza di 43,5 km e ben 1.800 metri di dislivello, attraverserà le zone più suggestive tra laghi, gallerie e cime incontaminate. La novità assoluta sarà il Nordic Walking, il cui percorso sviluppato lungo il vellutato prato di fondovalle sarà caratterizzato da una lunghezza di 10 km e dovrà essere affrontato per ben 8 volte.
Accanto agli aspetti prettamente agonistici, l'organizzazione sta definendo gli ultimi dettagli del programma collaterale al fine di offrire agli ospiti il meglio del territorio, coinvolgendo le realtà locali, dai due comuni Tramonti di Sotto e Tramonti di Sopra, all'Ecomuseo regionale delle Dolomiti Friulane, Lis Aganis, a Promoturismo FVG e alla regione FVG. Un impegno complessivo di grande rilevanza con 3 organizzazioni insieme: l'associazione Cemont, Smart Atletica San Martino 2.0 e la Polisportiva Val Tramontina per questo grande appuntamento sportivo internazionale Over 35. L'associazione sportiva dilettantistica Maratona delle Città del Vino di Butrio rinfresca i ranghi. Il futuro del gruppo sarà garantito dal settore giovanile. Se fino a settembre dello scorso anno la società, presieduta da Manlio Balloch, supportato da collaboratori capaci come Luigi Dentesano e Rino Nonnino, era nota nel panorama dell'atletica regionale, soprattutto per l'organizzazione di eventi di vasto richiamo, come la Maratona delle Città del Vino, purtroppo soppressa, e l'Eco Maratona del Collio, oggi la società ha affiancato al florido e collaudato settore master anche il settore giovanile che accoglie esordienti, ragazzi e cadetti di ambo i sessi e che dopo una lenta partenza ha preso vigore e sta aumentando sia tecnicamente che nei numeri. Siamo andati a trovare il presidente, l'allenatrice, alcuni ragazzi e genitori, il resto del gruppo è in vacanza, nel fresco della Subida, in comune di Cormons, dove si erano incontrati per una tranquilla camminata. Ecco quello che ci hanno detto. Siamo in località Subida, comune di Cormons, e siamo con il presidente Manlio Balloch dell'associazione Maratona delle Città del Vino. Avete una novità quest'anno, tu me l'avevi raccontata, adesso me la racconti meglio. Avete messo su un settore giovanile. Ci eravamo sentiti in gennaio e ti avevo già anticipato. Era il sogno dall'inizio della nostra attività, perché una società sportiva deve avere un settore giovanile, deve curare i giovani perché sono il nostro futuro. Abbiamo avuto la fortuna di trovare genitori di Butrio disponibili e soprattutto abbiamo avuto la fortuna di trovare un tecnico come Tiziana Casarsa che era libera ed è stata entusiasta di venire da noi. Diciamo che siamo partiti con pochi ragazzi, ma poi la pandemia ha fatto il resto, perché molti ragazzini che non giocavano più a calcio si sono avvicinati all'atletica. Li abbiamo visti sui campi di gara, non sembrano proprio dei ragazzini alle prime armi, sono già ben preparati. Sono ben preparati perché è da ottobre che facciamo attività, è stato difficile per loro allenarsi 6-7 mesi senza fare alcuna gara, però abbiamo visto che appena partito il trofeo Gortani hanno dimostrato quello che valgono e la preparazione che hanno ricevuto da Tiziana Casarsa. Insomma. Pensa che nella gara di Forni di Sopra siamo stati la prima società della pianura, dopo 4 società carniche. Quindi un grande orgoglio veramente e soddisfazione di avere questi ragazzi. La preparazione base la facciamo sulla pista di Manzano, del campo sportivo di Manzano. A questo proposito mi permetto di ringraziare veramente di cuore la società sportiva Manzanese Calcio che ci ha concesso la pista. Naturalmente l'amministrazione comunale di Butrio che si era interessata per l'attività in salita, e questa è la zona che normalmente usiamo per allenare i ragazzi in salita. Allenamenti settimanali 1 o 2 volte? Facciamo 3 allenamenti alla settimana e qualche volta usciamo il fine settimana per far sterrato in collina, insomma per conoscere un po' anche il territorio e farci conoscere, e poi le gare. Noi aderiamo al Trofeo Gortiani, facciamo tutte quelle che sono le gare in pista, ovviamente atletica, e poi le campestri invernali come tutte le società fanno, insomma. Un impegno abbastanza importante. I ragazzi quanti sono? Ma in questo momento di tesserati ne abbiamo quasi 42 tra una categoria e l'altra. Noi puntiamo prevalentemente ad avere le categorie più piccole con l'età più bassa, quindi quelli che sono gli esordienti, i ragazzi e i cadetti, anche perché riteniamo che più crescono più abbiano bisogno, no, di specializzarsi, e quindi magari li accompagneremo in quelli che possono essere altri gruppi o degli istruttori, insomma, più specializzati in determinate gare, insomma, rispetto a quello che stanno facendo a quest'età. Tu hai un cognome importante, provieni dall'atletica. No,
no, assolutamente no, se non per mia passione, se non per quello che faccio, però non ho fatto gare, non ho partecipato. Una ragione di più, dove l'avete scovata, Tiziana? Io non la conoscevo, me l'hanno portata vicino, diciamo, due genitori di Butrio, che non finirò mai di ringraziare, ma a questo punto non ringrazio solo i genitori di Butrio, qui c'è gente di Manzano, di San Giovanni, di Cono, di Cormons, diciamo che stiamo lavorando sul triangolo della Sedia e comuni limitrofi. Grande soddisfazione, veramente una persona splendida, disponibile, preparata e soprattutto, come ho detto prima, entusiasta. Con 40 e passa ragazzi, se crescono ancora tu avrai bisogno di una spalla. Assolutamente, anche perché credo che ogni età abbia diritto ad avere un allenatore che li segua in base a quelle che sono le loro esigenze. Io credo che sia l'interesse proprio anche di questa società di dare a tutti i ragazzi il meglio, tutto quello che possiamo dargli noi glielo daremo. È ovvio che siamo partiti a settembre dell'anno scorso, che eravamo 4-5, quindi siamo partiti così. Poi abbiamo avuto, come tutte le società, il problema del Covid e quindi abbiamo cercato di gestirci meglio che potevamo. Io approfitto per ringraziare, come ha già detto il Presidente, quelli che sono i genitori, perché in un'annata difficile come questa ci hanno permesso di far allenare i ragazzi in sicurezza, perché con tutte le regole che avevamo se no non ne saremmo venuti fuori, e da quest'anno io penso che veramente se i numeri continuano a salire bisogna insomma cercare di organizzarci un po' meglio, quello sì. Se mi permetti, approfitto, visto che ci sarà anche qualche titolare di qualche azienda del Triangolo della Sedia, ci servirebbe un supporto finanziario per questi ragazzi, quindi sarebbe un supporto per i propri figli e per i propri nipoti. Messaggio lanciato, speriamo che la trasmissione ci aiuti a trovare il sostegno che ti meriti. Abbiamo un genitore, il nome? Franco Manolito, raccontaci la tua esperienza con la maratona delle città del vino. È un'esperienza che quasi ormai è un anno e si sta sviluppando bene, siamo ancora giovani, volenterosi e sicuramente creeremo un bel gruppo con genitori e figli o anche diciamo solo ragazzi che si daranno da fare per diventare dei bravi atleti e in un futuro anche dei bravi adolescenti e adulti. E dalla Subida è tutto, grazie per il fedele e cortese ascolto, noi ci rivedremo lunedì prossimo.